Ma c'è niente che... Ciao, sono Spartaco. Io sono Giulio Bonetti. Sono il suggeritore. Ah, meno male, va, perché io non so manco una battuta, tu la sai... E te credo, sono suggeritore. Già, allora, se non mi arrivasse il tuo suggerimento, io so fare una risata molto comunicativa. Ecco, durante sta risata tu mi ripeti il suggerimento, hai capito? Però mi devi star vicino. Ti sto attaccato! Eh, come te chiami tu? Spartaco. Sti cazzi. Mi raccomando, aria da nobile, tu sei il conte Armando Duval. Ne coglioni. Lei è una donna molto capricciosa. Tu entri e dici, Margherita? Ma che è una pizzeria. Capricciosa, Margherita. Spartaco. Ti amo, ti amo, ti vero, amore. Stia attento, l'attrice sputa come un cammello. Non la sopporto più. Margherita. Armando. Margherita. Oh, Armando. Spartaco, Margherita. Armando. Spartaco, Margherita. Armando. Era ora. La vostra vista sola. Eh? La vostra vista sola. Un'intervista sola. Mi piace il gorgonzola. Vi piace il gorgonzola? Ma cosa dite, Armando? Io sono devastata dall'amore. L'amore è un perverso folletto. L'amore è diverso sul letto, eh. E provoca lutti nel cuore. E provoca rutti de' core. Sì, signora. E presso parenti ed amici. L'espresso fraterni e Parigi. Alberga una terza leggenda. Eh? Alberga una terza leggenda. Alberta si è persa la gente. Armando, parlate. Non sembra voi siate malata. Non sempre vi siete lavata. Caprice. Sappiate che io sono un mutante. Oh sì, la mia essenza muta, come il vento. Vi adoro quando siete. Vi adoro quando siete. Così mutante e senza. Con le mutande e senza. Armando, dite cose deliranti. Sono un verme e solitario. Sono un verme e solitario. Scusate, signor Conte. Dici Tancella. Signora. Dici Tancella. Dici Tancella. Dici Tancella. Dici Tancella. Basta con bagna vostra. Ora cantate pure. Cosa c'è, Susy Pia? C'è il Conte Duval che chiede udienza. Ma poi fa bacione qui, no? Se il Conte Duval so je, so me, so io. No, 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 no. Come no? No, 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 no. No, no, no. Ma Duval padre. Ma padre Duval. Duval. Tra i mesi di prove buttate via. Oddio, cosa dirà la critica? Padre. Dov'è? A lui. Padre. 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 Sappiate che io sono infermo nelle mie precisioni. Sono serio e positivo. Sono siero positivo. Basta. Evitiamo le dispute. Mi è sempre stato in viso il disputarlo. So bene di preciso. So bene di preciso. Come disputarvi in viso. Come sputarvi in viso. Uff. Per questa insana passione, mio figlio trascura il lavoro. I nostri terreni sono abbandonati. I nostri coloni rompono nelle nostre case. Io non permetto oltre. Io non permetto oltre. Che rompano i coloni. Che rompano i coloni. No, io questa non la dico. E va bene. No, Maria Davide. Non la dico, dai. Che si dice, Rivo Brusa? Ingrazzato. Ezzia. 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 Ezzia, Conte. Ezzia, Conte. Lo sacrificherò. No. Lascerò il vostro figlio. Giuseppina. Sì. Vaffa il culo. Addio, madame, sta male. Presto, un dottore. Eccomi. Però che velocità. Che hustle. Dottore, sentite se il cuore pulsa. Dottore, sentite se... Se pulsa. Siete se pulsa. Ancora pulsa. Ancora pulsa. Dottore, ditevi tutta la verità. Dottore, ditevi tutta la verità. Parlate a cuor nudo. Parlate a cuor nudo. Che c'è? Alla tosse. Tornar potessi indietro. Tornar potessi... Me lo misero. Indietro me lo misero. Armando. Mi morta. Esalo l'anima. Che vuol dire? Mori. Perdonami, Armando, se non conoscerai mai la dolcezza del mio... Quante lettere? Ma che deve dire? Amore. Amore. Sentito Babbo? Sentito Babbo? Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Che mi è ignota e a me ignota resterà. Che mi ignota e mi ignota resterà. È spento. Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. È inolta. È inolta. È inolta. È inolta. Passa la musica. Che. Che bellissima. È inolta. Grazie, grazie, ti faremo un bis. Che mignota e mignota resterà.